Senti, domani c'è il consiglio d'amministrazione della banca e io non voglio esserci. Andiamocene via. Mm? Tu vieni con me. Scappiamo di qui. Ce ne andiamo lontano, lontano, via, lontano da tutto. Giulia, io non posso andarmene. Guarda, ho preso 2 biglietti. Per Parigi, domani mattina da Roma. Ce ne andiamo a vivere insieme. Faremo dei figli, ci troveremo un lavoro, faremo una vita normale come tutti gli altri. Ma io non posso fuggire. Non posso fuggire, Giulia, non sarebbe giusto. Ma di chi parli? Ma per chi non è giusto? Per tutte le persone che ho amato. E che adesso non ci sono più. E per tanti altri. Persone che magari non ho mai conosciuto. Ma che sono morte. Per non dover dire sempre sì. Ma tu gli hai dato tanto a tutte queste persone. Tu gli hai sacrificato la tua vita. Adesso basta, Corrado. Adesso devi pensare a te. Dimentica, Corrado. E come si fa? Si fa. Si fa. Tornando a vivere. Si fa. Vedi, tutto quello che è successo in fondo è stata una scelta. Capisci che io ho scelto di sapere. Di non chiudere gli occhi. E soltanto... quando sei arrivata tu per la prima volta, io... Basta, ti prego, basta col passato. Ecco, pensavo che avrei potuto rinunciare a tutto. Sì. E che avrei potuto chiudere gli occhi anche di fronte al fatto che la tua famiglia è tutto quello contro cui ho sempre lottato. Ma non è più possibile, capisci? Tuo nonno è un criminale. E io lo porterò davanti a un giudice. Sta zitto, non ti voglio più sentire. Io non voglio più sentir parlare di questa guerra. Non ne posso più. Giulia, io sto dalla parte dei tuoi morti. Sto dalla parte di tua madre, dalla parte ma di tuo padre. Morti, io, Corrado, sono morti. E nessuno me li può restituire, neanche tu. Neanche la tua giustizia, neanche la tua verità, nessuno. Sai qual è la cosa più brutta? È che avrebbe potuto essere tutto. Tutto così bello. Veramente. Giulia. Io ti amo. Non basta. Tu sei come il nonno. Anche tu hai le tue regole. Prima viene il mondo, la giustizia e gli altri. E poi vengo io. Con te sarei sempre sola. Come in questo momento.
Allora, lasci